Intercettare le difficoltà della popolazione, le difficoltà ricorrenti e i bisogni dei giovani in una prospettiva anche futura per poi mettere in campo un intervento che possa garantire un benessere psicologico. Questo è l'obiettivo del neonato Osservatorio regionale psicologia nei servizi territoriali del terzo settore, che vuole mappare le necessità della popolazione per poter migliorare l'offerta di servizi nel territorio dove operano gli enti del terzo settore. L'osservatorio unisce le competenze della Fondazione Emanuela Zancanna a quelle dell'Ordine degli psicologi e delle psicologhe del Veneto. Abbiamo ritenuto fondamentale andare a mappare la situazione per capire effettivamente quali sono i bisogni del territorio, perché essendo così capillare il terzo settore può cogliere subito quali sono le richieste dei cittadini, delle persone e dare delle risposte snelle e veloci che forse ancora adesso così veloci non possono essere gli enti pubblici. Quindi l'ente del terzo settore riceve dal territorio le informazioni, i bisogni, le necessità e rintraccia anche i fondi con cui poter sovvenzionare questi tipi di interventi. Solo che essendo così tanti gli interventi spesso non si sa che cosa lo psicologo va a fare nel territorio. Quindi vogliamo cercare di capire quali interventi anche innovativi vengono fatti per restituire al territorio e alla politica quali sono i bisogni fondanti in questo momento storico. I dati verranno raccolti attraverso un questionario inviato in questi giorni agli 11.000 iscritti all'Ordine degli psicologi del Veneto. L'osservatorio mette a disposizione le conoscenze necessarie sia per giudicare lo stato dei servizi sociali nel territorio, ma soprattutto per capire come migliorarli, quali sono le domande che non trovano risposta e con quali soluzioni professionali.